Gekko is going, it's time to flex! Guarda, Rosso, sta arrivando Kat! I nuovi sci che abbiamo montato sull'elicottero Elena la aiuteranno ad atterrare sulla neve! I-ha! Brava, ce l'hai fatta, Elena! Ciao, Kat! Hola, Gekko! Guarda, Rosso! Carrie e Barry stanno costruendo un pupazzo di neve! Per tutti i cacciaviti a croce! Stanno andando alla deriva! Forza, dobbiamo sbrigarci, Dilly! Non preoccupatevi, gemellini! Vi salveremo noi! Afferra il gancio, Carrie! Sì! Oh, no! Kat! Puoi provare a raggiungere Barry? No, hai problema! Vamos, Selena! Rosso, premi il pulsante! Ce l'abbiamo fatta! Peccato non aver salvato il pupazzo di neve! Gekko? Ops! Lo sento mucho! Non importa, Kat! Hai fatto un altro pupazzo di neve! O meglio, hai fatto un Gekko di neve! Oh! Ehi, ciao a tutti! Vicky, il furgoncino dei gelati deve essere riparata! Stiamo giusto finendo gli ultimi ritocchi! Grazie, Gialla! Per favore, mi porti un cacciavite? Attenti, meccanici! Quel tubo contiene aria fredda come il ghiaccio! È così che Vicky congela i suoi gelati! Gialla! Non toccare quel pulsante! Non toccare quel pulsante! Ah! Ehi! Oh! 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 Andra! Oh! grazie meccanici mi avete salvato adesso finiamo di riparare Vicky grazie Vicky ciao a tutti ehi ciao a tutti sono Geko è una splendida giornata di sole così ho pensato di osservare un po' gli uccellini oh guardate ci sono i gemelli Barry e Kerry oh no Barry ha avuto un incidente presto meccanici andiamo ad aiutarlo su su Tildi Carroattrezzi non preoccuparti Barry ti tiriamo subito fuori da lì blu e adesso facciamo subito un controllo ma che strano il tuo motore non parte ah Kerry è venuta a incoraggiare Barry davvero adorabile sapevo che c'era qualcosa che non andava questo pesciolino deve essersi incastrato nella marmitta di Barry ecco perché il motore non partiva è bello quando c'è il supporto degli amici ci può aiutare a guarire molto più in fretta il pesciolino è sano e salvo adesso i suoi amici dovevano essere molto preoccupati beh tutto è bene quel che finisce bene ci vediamo presto ciao Poppy oh no hai il parabrezza crepato veloce entra dentro deve farti male va sostituito meccanici mi potreste portare un nuovo parabrezza? e fate attenzione quel vetro è molto fragile guardate grazie cuore l'ho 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 . Guardate! Guardate il mio nuovo dente! Dorato e scintillante! Toglietevi di mezzo, bidoncini! Jekyll! Guarda il mio nuovo... Il mio dente d'oro! Dov'è finito? Non può essere! L'ho pagato tanto! Ottimo lavoro, meccanici! Grazie di avermelo portato! Ecco fatto, Bobby! Puoi andare! Meccanici, potreste portare via il vecchio parabrezza? Ah-ah! Trovato! Passami la chiave inglese! Il bullone è allentato! Meglio darci una mossa, Tilly! Non vorremmo fare tardi! Ma a porte dell'officina, apritevi in fretta! È ora di aiutare i veicoli! Perdi! Quo! Perdi! Sì, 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 sì. Ah, buongiorno, meccanici. Sveglia presto per un nuovo giorno di lavoro. Blu, per mille bulloni svitati. Credo che sia sonnambulo. Sveglia, Blu. In un'officina non è sicuro essere sonnambuli? Blu, Blu, Blu. Ecco fatto, Rosso. Come nuovo. Ah, sembra ieri che vi ho costruiti tutti. Ma tranquilli, i progetti sono al sicuro qui dentro. Saprò sempre come aggiustarvi. Se riuscissi a mettere le mie mani sui progetti di Gekko, allora potrei finalmente creare un meccanico tutto mio. E così la mia officina sarebbe davvero la migliore di tutte. Svegliati, Sly. Oh, un piano furbetto. Oh, Sly. Che ci fai qui? Dov'è il signor Weasel? Hai un problema con il tubo di scarico? Beh, se il signor Weasel non è qui, ci penserò io. Prenderò quei piani. Prenderò quei piani. Mi passate le pinze, per favore? Fattene una ragione, bidoncino. I piani sono miei adesso. Fatto. Ah, sei a posto, Sly. Ehi, Rosso. Ti serve già un'altra riparatina? Adoro come hai sistemato l'officina, mio piccolo Gekki. Sai, ai miei tempi era davvero molto diversa. Ah, grazie, nonna. Ti stai divertendo a farti sistemare, Miles? Lo avete davvero tirato a lucido, piccolini? Oh, aiuto! Oh, aiuto! Non riesco a fermarmi! Il signor Weasel è nei pasticci! Nonna, aspetta! Nonna, aspetta! Grazie, Rosso. State indietro, ragazzi! Nonna, in arrivo! Signor Weasel! Che cosa sta succedendo? Oh, l'acceleratore di Sly è bloccato! Non riesco più a rallentare l'auto! Aiuto! Nonna! Il tettocio apribile! Ce la puoi fare, piccolo! Gekko, forza! Falla fermare! Oh, scusa! Oh, sotto all'acceleratore c'è una gomma da masticare! Oh, fiu! Ci è mancato davvero poco! Ciocchezze! Avevo la situazione sotto controllo! Non ci sarei mai riuscito senza di te, nonna! Nessun problema, piccolo! Sei stato sveglio! Sono fiera di te! Oh, grazie, nonna! Ciao a tutti! Bentornati all'officina di Gekko! Stiamo facendo un controllo a Bob il Bus! Abbiamo quasi finito! Aspetta! Meccanici! Io sono ancora quassù! Ehi! Ehi! Bobbi! Bobbi! Oh, cielo! Non riesci a sentirmi! Meccanici! Presto! Fate qualcosa! Ehi, attenzione! Lì davanti c'è il ponte! Per mille bulloni svitati! Oh, guardate! Un cavalcavia! Gran bella idea, meccanici! Se solo riuscissi a... Mancato! E adesso? Bella trovata, gialla! Mi hai salvato la vita! È tutto ok, Bobbi! Non lo sapevi! E nessuno si è fatto male! Grazie per il vostro aiuto, meccanici! Ah, come farei senza di voi! Ciao! Ciao! Oh, ciao a tutti! Io e Blu stiamo andando a prendere un albero di Natale per l'officina! È Bobbi il bus! È bloccato! Questa cioccolata calda ti scalderà! Non preoccuparti, Bobbi! Presto sarai di nuovo libero! Così non va bene! Sganciaci, Blu! Dobbiamo provare qualcos'altro! Oh no! Ora anche Tilly è bloccata nella neve! Oh, caro Blu! Ora siamo bloccati anche noi! Non essere triste, Blu! Qualcuno ci aiuterà! Intanto questa cioccolata calda ci scalderà! Oh! Guarda! La cioccolata calda ha sciolto la neve! Ho avuto un'idea! Sì, funziona! Arriviamo, Bobbi! È tutto a posto, Bobbi! Ma ora che cosa ne facciamo di questo albero caduto? Ah-ha! Perfetto! E buon Natale a tutti voi! Andiamo, meccanici! Toccafiona l'autopompa oggi! Wow! Sono Weasel, la donna, la proprietario del nuovo Le Ruote di Weasel! Totale automazione per una veloce riparazione! Salve, signor Weasel! Io sono Geko! Oh! Oh! Ecco il mio primo cliente! Non ce n'è per nessuno! Le Ruote di Weasel è il numero uno! Ci vediamo, Rana! Oh! Il mio nome è Geko! Bene, Fiorella! Non ci vorrà molto! Non sono sicuro con quale pulsante si avvii il servizio! Oh! Oh! Premendoli tutti qualcosa accadrà! Alla prossima, Felicity! E' stato davvero veloce! Oh! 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 Oh cielo! Non sembra stare bene! Oh! Vieni, Fiona! Diamo un'occhiata! Ah! Ecco il problema! Weasel era così preso da fare le cose di fretta che ha messo del sapone nel tuo serbatoio dell'olio! Ecco fatto! Abbiamo risolto il problema! Ora Fiona corre senza più bolle! Sono certo di aver premuto il pulsante giusto! Ops! Ci vediamo presto all'ufficina di Geko! Ciao! Andiamo, Blue! Credo sia ora di andare a dormire! Buonanotte, meccanici! Bobby! Che cosa fai qui a quest'ora? Oh cielo! Serve una ruota nuova! Posso pensarci io! Però... Dobbiamo fare silenzio! Oh! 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 Fiu! Ci è mancato poco! Oh! Oh.. No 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 no.. Hi..no.. Ah.. Oh.. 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 Nooo Oh.. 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 ecco fatto Bobby buonanotte beh mi sa che mi sdraio qui un minutino ciao a tutti io sono Geko noi stiamo andando a casa cosa? quella è camioncina cosa succede camioncina? hai perso il tuo ciuccio? non disperarti lo troviamo noi per te su su meccanici! prova a cercare tra quei fiori rossi il ciuccio è lì? non sarà dietro a quella siepe verde riesci a vedere se è lì? no eppure deve essere qui intorno mi dispiace camioncina Elena, non troviamo il tuo ciuccio da nessuna parte! Blu! Ben fatto! Lo hai trovato! Ecco qui, camioncina! Alla fine è andato tutto bene! Grazie a tutti voi per l'aiuto! Ciao! Ciao a tutti! Eric l'escavatore è qui per la revisione! Deve essere in forma e in salute per tutti gli scavi che deve fare! Chi vuole aiutarmi? Io credo che sceglierò... Gialla! Lo so che vuoi giocare, ma sono sicuro che ti divertirei ugualmente anche lavorando! Iniziamo dando un'occhiata al tuo motore, Eric! Da una bella e sonora sgasata! Puoi fare meglio di così, Eric! Gran bella presa, Gialla! Ora passiamo a controllare i tuoi cingoli, Eric! Ultima parte della revisione, Eric! Ora vediamo come sta il tuo braccio escavatore! Serve un po' di olio, Gialla! Molto bene, Eric! Hai superato la revisione! E ora sei pronto per molti altri scavi! Ti vuoi unire a loro, Gialla? Te l'avevo detto che ti saresti divertita! A presto con nuovi lavori e divertimento! Qui all'officina di Dzeko! Bentornati all'officina di Dzeko, amici! Abbiamo appena installato un sistema d'allarme di emergenza! Eh? Lì qualcuno deve essere nei guai! Svelta, sveltati lì il carroattrezzi! Eric, l'escavatore! Credo abbia colpito una roccia! Guarda! Uno dei suoi cingoli è fuori uso! Oh! Oh, Blue! So che la tempesta fa paura, ma serve il tuo aiuto! Sarai coraggioso per noi? Oh! Non ci arrivo! E sono troppo grosso per passare lì dentro! Oh! Oh cielo! Ci dobbiamo sbrigare! Penso che quella diga stia per cedere! Blue è abbastanza piccolo da passarci! Molto bene, Blue! Sei davvero molto coraggioso! Oh no! Diga, sto cedendo! Sbrigati, Blue! Oh, complimenti, Blue! Hai affrontato le tue paure! E guardate! Un arcobaleno! Saluti a tutti da Geko! Ciao! È stato davvero un terribile temporale! È bello vedere che c'è di nuovo il sole! Oh cielo! Venite, vi faremo di nuovo splendere nel nostro autolavaggio! E tu quello hai coraggio di chiamarlo autolavaggio? È inutile! Non potrai mai competere con il mio! Io posso far splendere qualsiasi veicolo meglio di te! Sei all'altezza della sfida, Geko! Ma certo! Sembra una sfida divertente! Che ne dici? Noi puliremo Fiona e tu invece pulirai Bobby! Siete pronti, meccanici? Tu sei pronta, Fiona? Ora tocca a te, signor Weasel! Buona fortuna! Non mi serve la fortuna per pulire questo fango! Forza, entra, Bobby! Credo che aumenterò la potenza! Oh cielo! Non sembra un bel rumore? No! No, no! Sei solo una sciocca macchina! Non preoccuparti, Bobby! Vieni qui! Faremo del nostro meglio per toglierti quell'olio! Sì, ce l'abbiamo fatta! Vieni qui, signor Weasel! Ti asciughiamo noi! No, ti ringrazio! Bravi! Ottimo lavoro, meccanici! Ora sono di nuovo tutti puliti e profumati! Anche il signor Weasel! No, ti ringrazio! No, ti ringrazio!